Con l'elezione di Raffaele Cattaneo, presidente del Consiglio regionale della Lombardia, si è conclusa nei giorni scorsi l'assemblea annuale della CALRE, Conferenza delle Assemblee regionali europee, organismo che raccoglie oltre 70 regioni del vecchio continente. La delegazione italiana presente a Santiago di Compostela, sede della conferenza, era guidata da Clodovaldo Ruffato, presidente del Consiglio Veneto, che ha presentato un documento approvato all'unanimità sul tema della coesistenza tra federalismo e coesione territoriale. Per dar vita ad un'Europa delle regioni sempre più reale ed efficace, il Presidente del Consiglio ha proposto la creazione di 2 network. Il primo coinvolgendo specialisti in finanza e statistica in grado di supportare i consigli nella valutazione delle ricadute migliori degli impegni regionali sui settori a maggior rilevanza sociale. Il secondo network dovrebbe essere invece creato a livello politico, tra i membri dell'Europarlamento in grado di sostenere a Bruxelles gli obiettivi specifici della rete delle regioni. All'Assemblea CALRE è intervenuto anche Giovanni Kessler, magistrato trentino, dal 2011 direttore generale dell'Ufficio europeo per la lotta antifrode. Il tema affrontato da Kessler nella sua relazione è scottante in tutta Europa. Come operare per prevenire frodi e corruzioni connesse alla gestione dei fondi europei? Nel dibattito successivo a questa relazione, Ruffato ha sottolineato l'importanza del lavoro di diffusione continua della cultura della legalità ed ha invitato proprio Kessler a Venezia per favorire una formazione specifica e una prevenzione corretta in merito alla lotta contro la corruzione.